ragazzi buongiorno a tutti ben ritrovati siamo qui su dark souls 3 si farà male ed eccoci qui si siamo nudi con un pezzo di legno e tre assi messi in croce per fare uno scudo chi è quattro tizio cosa vuoi cosa vuoi 1 o mio dio l'abbiamo già ucciso siamo fortissimi o crea il panorama il primo falò e siamo salvi però se ne mette di tempo per accenderne uno figlio di putin ah ah cazzo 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 no sei già morti ma non me l'aspettavo 1 2 2 2 2 ah cazzo ma dove sbucano sti cosi ma io non capisco niente non è un dark souls ok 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 siamo nella merda ah ahia però non cominciamo con zero fischette e ne ho trovate tre credo ok va bene diamoci una calmata perché sono mezzone ma che che sto facendo la muta perché siamo isolati perché non c'è nessun nemico perché che che cavolo ha un polpo sulla schiena oh è un ragno è un che è sta roba ok e muovi spada ok io ti sto aiutando ok ti sto aiutando a togliere la spada adesso ti prego non uccidermi che sei vivo ricordati ti ho aiutato io ma che cazzo non hai la prossima volta to ti lascio lì e non si capisce gli staghi sono scattosi o mio dio le abbiamo fatto danno a la tattica è colpire a caso stiamo uccidendo un boss adesso ti avevo star dito e morti troviamo ok ok stiamo diventando siamo striaci ma stiamo diventando eccolo lì ok stanzo è rifiutato al mio aiuto adesso tu adesso non te no no le mie le mie anime mi servono sembra piuttosto facile no a me mi ero distratto mi ero distratto mi ero distratto a ti prendo a calci i cu allora intanto cerchiamo di capire cosa cazzo dovrebbe essere ma che ma sono nati dal dal da cosa ti prendo a legnato in culo letteralmente ma che cazzo è sta cosa non chiedetemi morirò ma non so perché l'abbiamo ucciso abbiamo già fatto un boss spada spirale acqua c'era un farò braccia e prestina bello scudo posso averlo in prestito oh cadi giù però quello si che ha fatto un tuffo eh ma si qua pregano pregano il sole perché se non fa ah ok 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 diamoci una calmata ok diamoci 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 una cazzo di calmata posso vedere la mia estus grazie no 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 oh sì quella ai io stavolta stavolta andiamo stavolta andiamo sul serio stavolta andiamo sul serio stavolta andiamo sul serio ok ok dove cazzo è quello che mi spara qua dietro qua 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 ok vediamo se mi hai chiesto eeeh facciamo il giro no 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 vabbè c'è il tipo con la lancia ma il tipo con la lancia è poco affidabile quindi lo dico andiamo direttamente da qua e infatti ma cosa faccio dai guarda non mi attacca nemmeno guarda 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 ti sto qua guarda guarda lo che non mi attacca guarda lo che non mi attacca ma che cazzo vai sei qua per attaccarmi sai ma senti chi è chi è si avevo perso per scazzo ma va bene mio dio camminare sulle tomme porta a sfortuna portiamo un altro po' di sfortuna visto questo gioco ha già mani da tanta qualcuno qui è morto qualcuno qui è morto allora c'è qualcosa che mi dice che non devo andare lì ma io ci vado lo stesso perchè sono un anichilista eeeh ah ah cos'è quello cos'è quello cos'è quello cos'è quello che con un colpo mi ha tolto la vita no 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 ah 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 non fa per niente ridere amfattura di maglia io non c'è una qua addosso quante maglie devo avere io non ci sono mai all'aria da là in fondo ma che è sto ninja che voľa attaccarmi ma ok va bene va bene va bene non possiamo farlo in pace non possiamo fare un dis sanguinamento so sales morto che mi frega del sanguinamento Allora, io adesso vengo lì, ok? Solo non uccidermi il primo colpo Eh, sì, ok Questo qua è già pronto a farmi effetto Questo qua è già pronto a mandarmi al palò Quanto è schivato ho fatto? Va bene, va bene, va bene, va bene, va bene Lo so che mi odi, lo so che... Ehi, te, e... Che cosa? Tolgo troppo poco Tolgo troppo poco No! Non li ho tolto un cazzo Io quanto odio a sto gioco adesso Collassa Sono collassato Che? Ma è un... È un riferimento sconcio o cosa? Oh mio Dio, stiamo creando un'onda energetica Ancora i giganti Oh, avete rotto il cazzo con questi giganti però, eh Che pare un albero con un buco in faccia A me non credo c'era Non so se erano gli occhi, la bocca o... Meglio... Meglio non parlare Che belle le scale che non puoi raggiungere Dove è l'entrata del santuario? L'ho persa Oh, Alzheimer Ok Mi hai fatto parecchio incazzare, ok? Adesso una volta per tutte Finiamo qua Finiamo qua Finiamo qua Ah, no Non è che il tempo di... Non è che il tempo di finire la frase Che già sono morto Adesso basta Andiamo sul serio Dai Colpiscimi Hai il coraggio di colpirmi? Sì, sì Hai il coraggio Hai il coraggio Mi sono davvero stancato Ora Finiamo Finiamo la bocca Ora Ok, ok Credo di aver capito i sull'attacchi Non ho capito un cazzo invece Dai, dai, dai Attacca Attacca Dai, no E due colpi è andato Wow, digdag, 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 digdag Oh, sono arrivato Sì, sono Ok, contento, contento Vieni qua Vieni qui Vieni qui Adesso basta Si va sull'offensiva No Stru No Non mi ucciderai di nuovo Così No E io scappo Io scappo di nuovo Colpiscimi Colpi Dai Avanti, avanti, avanti So che vuoi colpirmi Lo so che vuoi colpirmi Lo so che vuoi colpirmi Beh, te le do io allora Te le do io Ci metteremo un po' di questo passo Non credete Dai, colpisci Mi colpisci No Non dovevo incoraggiarlo Non dovevo incoraggiarlo Non dovevo incoraggiarlo Dovevo prendere un po' di questo Dovevo prendere un po' di questo non uccideva Ah Ok Ok, però ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo quasi fatta Ok, dobbiamo trovare il modo Oh, il momento in cui non attacca Eh, lui attacca sempre Di questo passo perdiamo Perché troverà sempre il modo per ammazzarci Non credete Sì, è morto È morto Ciuppa qua Dove come si fa l'esultanza Eh, gioia Ah, bisogna mandare nel falò Ecco perché Eh, che bel paesaggio Distruggiamo le sedie Perché mi stanno tipati che le sedie Dovete stare in piedi Morite in piedi Oh, oh, oh Che cos'è sta co? Questo sarebbe un cane? Ma com'è che fa sto volo? No, no Io devo uccidarti Non tu le uccidere me Via, via Via, via, via Via, via, via Un cane scheletrico Un cane scheletrico Non mi piace Non mi piace Non mi piacciono I cani scheletrici Quei normali sì Quei scheletrici no Wow Già gente con la roba Ok, ok Tutti, sono tutti più alti di me Eh, posso attaccarvi almeno una volta Ah Cazzo Ah Eh, vabbè Era rinascosto Bastardino No Eh, sì Ma che cazzo Le catane non servono Se li sto scherzando No, sono forti le catane Vai Allora, è rinascosto Però Potente sto tipo Eeeh Facile, facile, facile Oh mio Dio Che cavolo è quella Che cavolo è quella Che cavolo è quella Che coso Perché è venuto Che ci fa di quello Credo che ce ne ha persi di vi Che, chi è quello Cos'è questo Chi è questo Ma che cavolo Guarda come cazzo Non mi sta Aio Via, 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 via Oh Fuori dal No Eh, due mani Adesso, due mani Incazzato No, non è più due mani No, no, no Adesso Ti faccio No Eh, me ne sta dando lui invece Ok, ok Via, via, via No Ti faccio Ma stai fermo Sta fermo Che cazzo Vieni qua Non ti faccio io una fo Eh, sì Che cavolo Ok, le abbiamo finite Le abbiamo finite Le abbiamo finite Le abbiamo finite Adesso tocca a me Adesso tocca a me Com'è che Aveva finito lo stamina No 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 Sì Cosa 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 Devrebbe essere illegali Certe cose To Succhia sto campo Balestra da cavaliere Bene Dove sono le mie Ah, vero L'ho già prese Sì, sì Un po' di alzheimer Niente di preoccupante Come mi chiamo? Ma da dove esce sto qua? Sti qua Che stanno facendo sti qua? Cazzo Eh, no Alle spalle No E quelli che fanno? Lodano Lodano Gli alberi Ma non possono essere Così interessanti Oh Io non voglio guai Ok Non voglio No Oh porca merda Di nuovo Di nuovo No No Non dimmi Che sono No Ragazzi Questo gioco Mi sta distraggendo Io finisco qui E Basta Vediamo Se il prossimo Si vediamo Nel prossimo episodio Guardate Buona fortuna Buona fortuna